parlato 2 ore in un italiano mio, ma oggi non mi sento di rifare questo terribile sforzo e allora spero che sarò perdonato di parlare in francese. Chi nella sala non capisce niente al francese? Siete molto cortesi, sono molto sensibile a questo indiretto omaggio alla mia lingua natale. Allora, l'ultima volta ho presentato i grandi temi del corso e ho fatto un ritratto un po' schematico, ma il professore Gregori, che conosce benissimo quest'opera, mi ha detto che riconosceva la figura dell'opera nell'immagine che ne avevo dato. Ho fatto un ritratto di un'opera che io tengo come importante nei primi anni del Seicento, I ragguagli del Parnasso di Traiano Boccalini. Quest'opera che contiene una serie di saggi organizzati tutti secondo la struttura allegorica del Parnasso, dell'Apollo, del Senato di grandi spiriti antichi e moderni, è retto da Boccalini come un gran tribunale delle affari filosofici, morali e anche politiche del tempo presente. E avevo sottolineato che in questa opera di Boccalini c'era un dialogo, c'era un confronto amichevole tra gli antichi, le grandi figure della filosofia, della poesia, della storia antica, e poi i grandi figure del Rinascimento italiano. E il Parnasso di Boccalini è concepito come un mito della Repubblica letteraria, e la Repubblica letteraria è concepita come una società dove i grandi morti, sempre vivi attraverso le loro opere, sono copresenti all'attualità, sono testimoni dell'attualità, possono essere consultati per risolvere i problemi che gli uomini di lettere si pongono a se stessi a proposito dell'attualità politica, dell'attualità umana in genere. E così si vede che allo stadio di Boccalini non c'è un'acquarella degli antichi e dei moderni. Gli antichi e moderni sono collaboratori a un'opera di critica e di chiarimento della storia umana che si fa sotto i nostri occhi, e nel pensiero di Boccalini, al contrario, il riferimento agli antichi è una garanzia per gli uomini di lettere contemporanei di autonomia, di libertà, di distacco critico verso tutte le forme di tirannia o di oppressione o di conformismo. Il ricorso all'antichità è una garanzia per l'uomo di lettere, per il
come quello che Marcello Ficigno chiamava i sacerdoti delle muse o i sacerdoti di Minerva, di una libertà interiore che li rende capaci di avere un sguardo indipendente e critico verso tutti gli aspetti della società, della storia, degli avvenimenti, dei regimi politici del tempo e anche in campo religioso. Allora vorrei ora passare a un altro grande interprete di questo confronto tra antichi e moderno che è apparso nei primi anni del Seicento, sempre in italiano, e sono il 10° libro dei pensieri di Alessandro Tassoni, pubblicati nel 620 a Modena, a Carpi, e che completa la prima edizione dei suoi pensieri, apparsa un po' più tosto in 612 a Modena. Così è un capitolo importante di formato di un libro completo che si aggiunge ai pensieri pubblicati 14 o 16 anni più tosto. E questo nuovo tomo, direi, dei pensieri è interamente dedicato a un paragone e il titolo è Ingegni antichi e moderni. Mi pare che si deve riflettere sul fatto che il pensiero europeo e specialmente il pensiero della Repubblica europea delle lettere si sviluppa da Petrarca in poi sulla linea di un confronto permanente o di un dialogo permanente tra gli spiriti colti del momento e poi i loro corrispondenti dell'antichità che hanno lasciato opere molto significativi e molto fecondi. E in questo libro, infatti, si potrebbe chiamare Paralleli tra antichi e moderni. Nel Plutarco, che è uno dei grandi testi umanistici, ci sono paralleli tra eroi greci e eroi romani, ma nel Plutarco non c'è l'idea che il tempo della Grecia e il tempo di Roma sono così distaccati. Insomma, nello stesso spazio temporale c'è un campionato tra i migliori rappresentanti del genio romano e il migliore rappresentante del genio greco. Ma dal Petrarca in poi c'è l'idea che tra l'antichità e la modernità europea c'è un'interruzione di quasi 1000 anni, che il ciclo della civiltà che si era interrotto con il Medioevo ha ricominciato e che dunque si può fare una permanente comparaison, come si dice, una permanente confronto, una permanente paragone tra il ciclo greco-romano e il nuovo ciclo europeo, per dire sì
qual era o qual è il più fecondo, il più visionario, il più creativo, il più brillante. E nel Tassoni troviamo, come nel Bocalini, un'attitudine molto moderata, direi, molto distaccata. Non vuole dare il premio agli antichi senza esame, ma non ha pregiudizi verso i suoi contemporanei o quasi contemporanei, il Rinascimento essendo parte della contemporaneità. Tassoni, come il Bocalini, ha il sentimento che il nuovo ciclo, cominciato con il Petrarca, ha una sua unità, ha una sua solidarietà. Allora, insomma, questo libro è affascinante quando si legge come un viaggio antropologico, insomma, con andate e ritorno nell'antichità, poi nella modernità, e si va sempre da una parte e da un'altra dell'oceano, direi, temporale, per essere sicuro che si ha tutti gli elementi per fare un onesto paragone. È un campionato amicale, direi, tra due equipe, due squadre brillanti, ma che sono molto differenti, che hanno qualità, che hanno doti differenti. E un'atmosfera sportiva, direi, che va a sparire con la generazione seguente in Francia, quando ci sarà realmente una parzialità sempre più violenta degli antichi, volendo abbassare i moderni, e dagli moderni volendo abbassare gli antichi come arcaici, come sorpassati, come bambini brillanti, ma che sono stati alla fine rimpiazzati da adulti sapienti e in possessione di un vero sapere. Allora si potrebbe verificare questa onestà di Tassoni nel paragone quando si vede che nei primi pagine del suo lunghissimo saggio, dove tutti gli aspetti delle due civiltà enciclopedicamente sono successivamente studiati, pone due epigrafi, un'epigrafe da Tacito e un'epigrafa di Seneca. Allora, dell'epigrafa di Seneca si legge che in fatto in tutti gli affari, dice Seneca, gli inizi sono sempre allontanati dalla perfezione. E così questa sentenza sembra andare in favore dei moderni. E poi altro
altro principio di prudenza, una citazione di Tacito dove si legge: per un difetto della perversità umana, cosi antichi sono sempre lodati e cose presenti sempre trattato con disgusto. Secondo avvertimento contro un favore eccessivo accordati agli antichi. Allora, ma neanche il Tassoni vuole essere onesto verso l'antichità e non vuole deprimerla. C'è un esercizio di ironia superiore in questo paragone, perché infatti questa andata e ritorno autorizza l'ironia e anche crea l'ironia. L'ironia suppone un punto di vista distaccato sulle cose, e qui c'è doppio distacco: il distacco che propone la visione dell'antichità vista dalla modernità e poi la visione della modernità vista dall'antichità. E così il spirito sta tranquillo, direi, al di sopra delle due epoche, e con questa indipendenza, questa leggerezza, direi, dell'ironia, che è uno dei spettacoli i più soddisfacenti che può dare un'opera letteraria e un'opera storica. Allora, nel stesso momento si direi che quando si legge le grandi figure della Repubblica letteraria europea come il De Thou, il presidente De Thou con le sue memorie del mio tempo, o la corrispondenza di Peresque, tutti i grandi di questo periodo del 25 del 600 sono, a mio parere, nella stessa disposizione di Tassoni e di Boccalini, con un rifiuto di avere pregiudizio in favore di il ciclo antico o in favore del ciclo moderno che sta sviluppando e dal quale sono parte, sono attori, direi. Allora, tutte le discipline dell'enciclopedia sono successivamente studiate da Tassoni. La grammatica, la cosmografia, la dialettica, la teologia, la filosofia naturale, la medicina, la poesia, l'eloquenza, l'agricoltura, l'architettura, il vestito, la scultura, la pittura, il tessile, tutto. È veramente affascinante per la concezione molto completa della civiltà. Non è un punto di vista del letterato chiuso nella scrittura, come si vede tanto oggi. È una persona che ha una concezione completa della civiltà e, per esempio, ha un senso molto acuto dell'importanza della scienza e della tecnologia, e così sarà uno dei punti dove il paragone sarà molto, direi, con suspense, perché la modernità su questo punto, in questo dominio, può avere qualche titolo a essere laudati, considerato come il primo. Allora, in questo paragone generale, universale direi, la prova sembra molto spesso andare in favore dei tempi moderni, e dunque
E allora qui si inserisce un problema molto delicato in favore del tempo moderni, ma dei tempo moderni e cristiani, perché dietro questa querela degli antichi e dei moderni c'è sempre come un'ombra, come una figura che non apparisce sempre al primo piano, ma che qui come una cosa pericolosa, non da troppo insistere, il fatto che l'antichità è pagana e la modernità è cristiana. Deprimere la modernità sarebbe di troppo, sarebbe accusare il cristianesimo di avere, come l'ha sostenuto Machiavelli in passi molto celebri nei discorsi e nel Principe, che la cristianità ha contribuito a deprimere la grandezza d'anima dell'umanità e dunque la sua fertilità e la sua capacità di creare corpi politici fecondi, fertili. E poi si deprima di troppo l'antichità al profitto della modernità, sarebbe forse un mezzo di privare la modernità cristiana di risorse letterarie, di risorse anche emozionali, di risorse di autonomia di pensiero che la più gran parte dei letterati non è disposta a rinunciare. Allora, nel caso di Tassoni, molto più che nel caso di Boccalini, la presenza del tema cristiano, della questione del legame tra la modernità e la cristianità è molto più presente e trattato con prudentissima arguzia, direi, ma è qua. Per esempio, c'è un esempio molto tipico. Quando il Tassoni arriva a esaminare il bios philosophicos, la filosofia, e per lui la filosofia è come per Hadot, non è una teoria, è piuttosto un modo di vita, una scelta di vita. Quando si esamina la presenza della filosofia nella civiltà antica e nella civiltà moderna, Tassoni scrive con un'ironia molto distaccata e quasi invisibile, che naturalmente c'è una grande differenza. I filosofi antichi nelle loro piccoli cenacoli erano pochissimi, ma oggi nella cristianità ci sono ordini religiosi innumerabili che coprono la terra intera, e così quantitativamente la modernità è molto superiore all'antichità. Ma naturalmente questo punto di vista quantitativo è un po' inquietante e non si sa bene se nel fondo Tassoni non vuole suggerire al lettore che in fatto la superiorità filosofica non si misura al numero e che in fatto forse i piccoli cenacoli epicurei, stoici, aristotelici, accademici dell'antichità erano molto più profondi e onesti
dalle ordini monastici sviluppati durante il Medioevo e legati tutti al papato. Nel capitolo della teologia c'è la stessa strana imparzialità che insomma suggerisce al lettore di completare quello che l'autore dice. Fa rimarcare che nell'antichità i teologi erano rarissimi. Platone ha scritto il Timee, c'è una metafisica di Aristotele, ma non si può dire che Cicerone nella De Natura Deorum è un gran teologo, mentre che nella modernità ci sono facoltà di teologia producendo teologi in numero grandioso e con una tradizione teologica enorme. E allora questa seconda insistenza sulla quantità ha qualcosa di molto disturbante. Si può indovinare una certa dose di scetticismo nell'autore. Nel capitolo sulla dialettica, il Tassoni, per mostrare la sua onestà verso i moderni, cita il concilio di Firenze nel 437, il famoso concilio dove per la prima volta gli umanisti italiani, ellenisti, latinisti, avevano preso parte al dibattito teologico, perché tra le due chiese, la Chiesa di Oriente e la Chiesa latina, c'erano problemi di ermeneutica biblica e anche di interpretazione di termini di formule teologiche che domandava competenze filologiche e non soltanto competenze dialettiche, ma avevano le due, perché erano, la più gran parte erano membri della curia pontificale e gli altri erano membri dell'alto clero bizantino, ma avevano tutti competenze linguistiche di altissima qualità. E così il concilio di Firenze è stato il più gran colpo pubblicitario per la nuova cultura umanistica che è mai stata, perché dopo questo concilio, che aveva riuscito, almeno sul momento, poiché aveva concluso con la riunione dei due chiesi, l'Europa è stato convinto che la nuova cultura, con i suoi, la sua insistenza sulle arti del discorso, sulle competenze linguistiche, sull'interesse per il discorso, aveva un suo interesse maggiore. Allora, naturalmente, Tassoni cita il concilio di Firenze come una prova che i moderni, e in questo caso gli umanisti, avevano superato o almeno eguagliato i più intelligenti, i più sottili spiriti dell'antichità. Questa apoteosi del giovane umanismo italiano, che contribuisce a un gran atto della storia religiosa, sarebbe una prova che i moderni potevano nel loro nuovo ciclo avere
possibilità, capacità comparabili o paragonabili a quelli degli antichi. Ma per esempio il suo capitolo sulla politica insiste sul fatto che tutta l'Europa moderna, o quasi tutta l'Europa, con eccezione di piccole repubbliche nel nord e della grande Venezia naturalmente, sono monarchie e infatti il suo giudizio sulle monarchie è molto breve e sembra piuttosto sfavorevole. Il Tassoni, lui stesso, è di una famiglia aristocratica, si vede questo gusto aristocratico nella passione con la quale difende le grandi epopee del Cinquecento, che al suo parere sono uno specchio dell'eleganza e della grandezza d'anima dell'aristocrazia europea, ma le monarchie per lui sono un regime che ha una capacità pericolosa di umiliare le aristocrazie. E qui c'è una versione un po' pessimista della situazione politica dei moderni. Allora, la sua paragonando gli imperatori romani ai re moderni, insomma, gli imperatori romani hanno distrutto la libertà della Repubblica romana, ma i moderni monarchi possono fare la stessa cosa con l'aristocrazia moderna, che è il depositario di un spirito di libertà, e questo spirito di libertà sta per essere depressi dai corti monarchici. Allora, tutto questo si vede che è un modo di pensiero, è un modo di ricerca, è un modo di analizzare le situazioni contemporanee con una certa originalità, direi. Penso che il Montesquieu, quando farà le sue considerazioni sulle romani e i greci, quando dans l'esprit des lois fa sempre un paragone tra i regimi contemporanei e i regimi antichi, è sulla stessa linea. Naturalmente il pensiero politico di Tassoni è molto più limitato, non si è lanciato un'inchiesta così larga di quella di Montesquieu, ma c'è qui un modo di pensiero, un metodo, un'attitudine verso i fenomeni umani che è fondato sul paragone. E devo dire che sono stato molto colpito dal fatto che questo tipo di pensiero, che per noi naturalmente è completamente allontanato e completamente dimenticato, non è una forza vitale del pensiero oggi, ma è stato, mi pare, un modo molto fecondo e molto creativo del pensiero classico. Allora non voglio ritornare o insistere sul lato politico, ma è vero che nel Tassoni questo giudizio severo sulla tentazione, il pericolo delle monarchie di evolvere verso l'assolutismo e dunque verso la
depressione della libertà aristocratica, dello spirito vivo dell'aristocrazia, è una cosa molto interessante, perché è un tema che si ritroverà in Francia nell'opposizione a Luigi XIV e anche al regime monarchico nel Settecento. Poi, da questo punto di vista politico, passo allo studio della storia, della storiografia, e fa rimarcare che gli antichi potevano avere una grande storiografia perché avevano delle anime grandi, capaci di dire la verità, anche se lo Stato, qualunque regime fosse, era oppressiva e voleva insomma dissimulare la verità sui fatti, perché l'indipendenza personale dello storico antico gli permetteva, come nel caso di Tucidide o di Tacito, di staccarsi dalla città e di dire la verità, forse per la generazione seguente, ma di trasmettere la verità con un testimonio di altissima onestà e di altissimo coraggio intellettuale, mentre che i moderni storici sono per i più impiegati dai re e sono insomma come dire, dei flatteur, come adulatori dei principi moderni, e lui non vede che un'eccezione nella storiografia moderna è il caso di Philippe de Comines, che ha servito Luigi XI, che era un re tiranno, ma avendo la sua autonomia come un antico è stato capace di scrivere memorie molto onesti, non dissimulando niente sugli atti del re e sulla natura del suo regno. E insomma la modernità storiografica in Tassoni è piuttosto inferiore all'antichità storiografica, e l'unico caso che trova come un caso grande, un caso eccezionale, è giudicato secondo i criteri dell'antica storiografia. Infatti Philippe de Comines è un antico ridivivo, è qualcuno di straordinario che non è stato preso dal pensiero unico dei storiografici moderni, che sono impiegati dal potere monarchico e che non sanno scrivere che flatterie. Allora sarebbe molto interessante vedere qual è il suo giudizio sulle repubbliche moderne, e infatti, come Boccalini, come la più gran parte dei grandi figure della Repubblica letteraria in questo periodo, naturalmente Tassoni ha una simpatia profonda per Venezia e una certa simpatia anche per le piccole repubbliche protestanti del nord.
le repubbliche anseatiche, la Repubblica tutta nuova e tutta illuminata dal coraggio della sua lotta, la Repubblica olandese, le repubbliche svizzeri. Pensa che queste repubbliche sono utilissimi per diminuire la possibilità di un impero universale degli Habsburg. Sono limitazioni all'impero degli Habsburg. Così anche in quanto cattolico guarda queste repubbliche come baluardi di una certa libertà europea contro l'egemonia di Vienna e di Madrid. Naturalmente la Francia è vista anche essa come un potere disturbante che impedisce la standardizzazione dell'Europa sotto il potere habsburgico. Allora, qui c'è all'occasione di questi paragoni, il pensiero politico di Tassoni, tratti con tratto, può essere disegnato e si vede che per lui anche il lato commerciale di queste repubbliche nuove protestanti merita simpatia, perché il commercio nel suo linguaggio ha qualche rapporto con il commercium literarium, sviluppa il dialogo, la conoscenza della diversità umana, e così è un vettore del sapere, e non si può negare che la libertà di queste repubbliche è anche un sorgente di sapere per le linee di commercio che sanno stabilire con tutto il mondo. Allora, è qui che si vede una certa contraddizione nella sua visione del mondo contemporaneo, perché questa simpatia non eccessiva ma evidente per le piccole repubbliche protestanti e commerciali è in contraddizione profondo con il suo attaccamento ancora più profondo verso l'aristocrazia, verso la classe, direi, equestre della società europea contemporanea. E qui non esita a considerare che questa aristocrazia moderna, insomma, nato con il Medioevo, nato con il feudalismo, ma che è stato civilizzato, che è stato trasformato, specialmente in Italia, dal Rinascimento, è una classe di altissima valore umana, che può essere anche considerata come superiore agli eroi antichi. E qui c'è un paragone affascinante tra l'epopea antica, che lui considera come grande, come un capolavoro dello spirito umano, ma dove la visione dell'eroismo è molto dura, molto brutale anche. E sono eroi di una violenza e di una prepotenza che, insomma, può essere
paragonate con disfavore con gli eroi dell'epopea del Cinquecento italiano, dove la generosità, l'eleganza, la galanteria, un gran numero di sfumature civili non diminuisce il valore militare e la grandezza d'anima. E così c'è un'alleanza tra grandezza e dolcezza in questa nuova classe aristocratica che non esisteva nell'antichità. Allora, questo è un punto di vista che si potrebbe sviluppare di più, perché è molto interessante e probabilmente si potrebbe ritrovare altrove come l'ultimo inno a una classe sociale che va a sparire nel secolo seguente, ma che nel Seicento ancora al centro della società europea e al centro anche della politica europea, poiché è l'ultima resistenza all'apparizione di stati assoluti, della loro amministrazione e delle loro lumi nel senso settecentesco della parola. C'è nel Tassoni un elogio meraviglioso delle novità che questa aristocrazia ha portata con essa, per esempio un'arte raffinatissimo della caccia, un'arte raffinatissimo dell'arte equestre e tutto aspetti della civiltà del Cinquecento e del Seicento che abbiamo tendenza a dimenticare, ma che eravano al centro della civiltà di questa epoca. E lui fa una descrizione molto brillante letteraриamente, ma anche giusta dal punto di vista dei fatti, dell'arte del cavaliere del 500-600, e si sa che in Italia era sviluppato a un grado straordinario, poiché tutta l'Europa veniva in Italia nelle accademie per diventare maestri di quest'arte nobile per eccellenza. È vero che quando si vede la differenza tra questo elogio di una civiltà dove l'aristocrazia è ancora la potenza fertile, feconda, e poi l'elogio concentrato intorno al re e al palazzo di Versailles. Tutto è Versailles nella parola nel paragone di Perrault. Nel paragone di Tassoni è una visione molto più ampia, molto più generosa, molto più variegata delle qualità della civiltà moderna, poiché questa civiltà per lui è costruita intorno all'aristocrazia di spada e alle arti legate a questa classe sociale. E allora per lui l'incanto dell'epopea ariostesca o dell'epopea del Tasso, la prima Gerusalemme, la fantasia, la varietà, il sorridere di questi epopei sono il dono dell'aristocrazia moderna all'umanità che non hanno trovato nell'antichità,
perché questa alleanza di fantasia, di grandezza d'anima e della capacità di sorridere, la capacità di umore, direi, nel senso inglese di humor, è incontestabilmente superiore alla brutalità un po' secca dell'eroismo di Omero o anche dell'eroismo di Enea. Allora, quando si arriva alle lettere, il genere che per Tassoni è il più topico è il genere storico. Ne ho già detto un po' a proposito della storia, l'opposizione di Tassoni tra gli scrittori antichi di storiografia, che erano persone nobili e generosi, e gli scrittori moderni che sono servi e pagati dai re. E allora si vede qui come pone il problema, come in questa prospettiva c'è un genere di storiografia che naturalmente diventa necessario per completare o per fare contrappeso a questa servilità della storiografia moderna, e il genere delle memorie scritte da aristocratici alla prima persona, nel stile di Philippe de Comines, nella tradizione di Philippe de Comines, che sono stato pubblicato nel corso del Cinquecento sotto il titolo Memorie. Il genere delle memorie è un contributo dell'aristocrazia, della sua generosità, della sua capacità di vedere e di dire il vero senza paura e senza servilità, a un'istoriografia moderna sempre minacciata di andare nel senso della flatterie, della servilità. Allora il paragone con Perrault qui è molto interessante, perché si vede che quando Perrault farà l'elogio della modernità e la modernità di Luigi XIV, e così l'elogio della modernità intorno a Luigi XIV è una forma di servilità, è una forma di storiografia delle lodi, una forma di storiografia che non ha nessun distacco della corte e all'interno della corte. E anche si può dire che l'elogio di Luigi XIV del suo secolo da Perrault nel suo famoso poema è un'ipertrofia dell'elogio reale, perché dice a Luigi XIV: voi siete al centro dei tempi, voi siete le sommet, come si direbbe, il vertice dei tempi, e tutti gli altri re, imperatori o potenti prima di voi eravano semplicemente gradini
sul gran scalone che monta verso il suo splendido ritratto. E qui ha inventato un modo di celebrare il re che naturalmente non aveva precedente, era un'iperbole straordinaria. E insomma Tassoni, nella sua preferenza per l'aristocrazia e la sua depressione, direi, della monarchia come una forma di tirannia e piuttosto dal lato della libertà, dal lato della Repubblica letteraria che non il Perrault, che infatti offre a Luigi XIV la Repubblica letteraria come un coro di laudatori senza limiti. Allora, il fondo del sentimento di Tassoni verso la modernità è che, anche se è stato molto brillante in molti campi, naturalmente non dimentica le invenzioni nautiche, le invenzioni tecniche e anche ha un sentimento non troppo preciso, ma neanche molto sicuro delle novità scientifiche. Ma quello che è un'ossessione per lui, mi pare, è il fatto che con il tramonto dell'aristocrazia, con il sviluppo del sistema di corte e di corte assolutista, il sentimento di magnanimità, il sentimento di indipendenza, il coraggio della libertà e della verità, l'integrità umana sta minacciata nei tempi contemporanei e c'è un'area di diminuzione generale. C'è un pessimismo di Tassoni che almeno paragonabile a quello di Boccalini. L'aria che ci respira non è più favorevole agli atti di alto contenuto morale né alla nobiltà dello spirito. E è vero che nel stesso momento anche un Descartes che esalterà la generosità nel suo trattato dei passioni, infatti mena una vita molto strana, sempre all'estero, sempre fuggendo Parigi, stando anche Parigi che era considerato come la capitale la più liberale dell'epoca, ma anche lui va piuttosto sistemarsi in Olanda a distanza delle sue proprie poteri nazionali per poter continuare a fare la sua opera senza interferenze esteriori, ecclesiastiche o politiche. E qui c'è un sentimento di oppressione che si manifesta in un paragone costante montegnano, direi, tra una grandezza d'anima che era il valore supremo per gli antichi e poi un certo amour propre
servile che tende a essere il non valore centrale dei contemporanei. Nel suo parallelo tra la poesia moderna e la poesia antica, questo principio del declino, della decadenza, direi, o della depressione della grandezza d'anima è usato come un strumento di critica letteraria e anche di storia letteraria. Per Tassoni è incontestabile che l'antichità ha una superiorità assoluta nell'ordine della tragedia e nell'ordine della commedia pura. I moderni sono stati inventivi in generi che non hanno questa energia chiara del tragico o del comico. Hanno inventato formule mischiate, la tragicommedia pastorale, hanno inventato la narrazione eroicomica, hanno inventato una forma di narrazione idillica, arcadica, che è allora questa gamma estetica moderna tende sempre a marginalizzare la grandezza e a trovare una moderazione che non ha la forza di vedere il tragico e il comico nella sua essenza. E naturalmente per l'epopea, ho detto già che per lui l'epopea italiana del Cinquecento aveva qualità paragonabile a quella dell'epopea antica, ma anche qua si osserva che si è andata nel senso della dolcezza, del senso dell'addolcimento, che anche la grandezza di anima moderna è una grandezza d'anima che non ha più il tranchant della grandezza d'anima antica. Allora c'è una profonda coerenza dietro l'apparente discontinuità di tutti questi capitoli che esamina successivamente, paralleli che sono citati l'uno dopo l'altro, ma quando si legge l'intera opera si vede delle linee di continuità e di coerenza. Le moderne per Tassoni sono più deboli moralmente e anche con le loro lingue, che sono lingue derivate, non sono lingue originali, e la loro superiorità o le loro eccellenze letterarie sono tutte legate ai generi che lui chiama popolari, perché non ha la forza di un eroismo o di una magnanimità paragonabile a quello degli antichi, anche se l'addolcimento cristiano, e sa che per Machiavelli questo addolcimento cristiano non era una qualità ammirabile, ma al contrario un sintomo di decadenza, insomma è un giudizio che
si potrebbe interpretare nel senso machiavelliano, ma non è chiaramente orientato in questo senso. Ma il sentimentalismo moderno nel pensiero di Tassoni incoraggia il risentimento, l'ipocrisia e la crudeltà nella satira. C'è un'apprezzazione che è molto interessante, perché pone il problema a un livello che, esagero volentieri, ma per fare rileggere questi testi con più interesse, e mi pare che qui una problematica già nietzscheana è evocata. Veramente il paragone tra gli antichi e gli moderni, che naturalmente è uno degli strumenti di Nietzsche nella nascita della tragedia e anche nella genealogia della morale, eccetera, è già qui su una forma molto più moderata, direi, ma in fondo, quando si va in fondo, quando si legge questi testi con attenzione, si vede come sono profondi, come sono pericolosi anche, perché dicono delle cose che possono essere, distruggere tutti i luoghi comuni che erano così comodi nell'epoca e che si trovano in tanti libri e tanti testi altri che quelli. Allora la questione del cristianesimo apparisce qua come molto ambigua, perché da un lato è celebrata come un influsso di addolcimento fecondo, nel caso dell'aristocrazia italiana del Cinquecento, e da un'altra parte c'è la suggestione che questo addolcimento è propugnatore di un neopopulismo, direi, di una volgarizzazione della morale e dell'attitudine interiore. Allora non è sorprendente che quando Tassoni arriva a paragonare l'eloquenza antica e l'eloquenza moderna, trova negli antichi i grandi oratori repubblicani di Atene e di Roma, e poi dai moderni i grandi predicatori della Controriforma. Cita Panigarola, cita Narni, che hanno un successo e un pubblico molto più numerosi degli oratori antichi sui piccoli fori o agora delle città antiche. E si deve concludere anche di questo capitolo che infatti per Tassoni l'eloquenza del pulpito, anche se è molto più raffinata, anche se tecnicamente ha un sviluppo e una qualità tecnica superiore, non ha la grandezza, non ha la forza, non ha la maestà dell'eloquenza antica. Allora, questi paragoni tra antichità e modernità non cercano da fare conchiudere chiaramente in favore
del primo ciclo o del secondo ciclo. Dall'antichità Tassoni ritiene il vigore nativo, direi, legato all'energia, alla produttività della natura, del genio greco e romano, ritiene la magnanimità dei grandi uomini e dei grandi poeti, che hanno un valore eterno perché sono esempi, sono sorgenti per noi, per i moderni, e nei tempi moderni che sono travagliati da una corruzione morale, politica, sottile e generale, non trova un sollievo che nell'aristocrazia laica, militare come dire, militare o legato all'agricoltura, direi, che è spesso superiore dai suoi gusti, dalla sua morale ai precedenti antichi, ma che sente minacciato di disparizione e che dunque non è un fondamento per la modernità che può essere durabile. Allora non posso estendermi sulla questione giustamente dell'agricoltura, ma lui fa un bellissimo capitolo sul paragone tra l'agricoltura antica e l'agricoltura moderna, e da questo punto di vista la sua visione della modernità è molto favorevole, perché il feudalismo, i grandi proprietà hanno trasformato il paesaggio, hanno arricchito le produzioni della terra, e c'è una descrizione dell'Italia come un paese che ha un gran successo agricolo, che è molto affascinante, un paese con sapori differenti da un paese a un altro, con culture per esempio la cultura del vino, la cultura dei frutti, la bellezza dei giardini, dei parchi, la possibilità di vedere l'Italia come un gran parco. Tutto questo gli fa pensare che è un progresso, insomma una versione superiore di quello che i romani avevano fatto dell'Italia sotto l'impero. C'è una possibilità di paragonare in favore dei moderni, e insomma l'aria signorile che la moderna aristocrazia ha dato a tutto questo paesaggio, a tutte queste produzioni, è per lui un segno favorevole. Allora naturalmente c'è un punto di vista che non è quello dell'economista, che non è del storico delle mentalità o del storico è piuttosto un punto di vista estetico, naturalmente, ma questo punto di vista estetico non è da sopprimere. È molto interessante che il paragone tra antichità e modernità possa sboccare su riflessioni di questo tipo, che sono inattesi e che hanno una freschezza
che anche per il lettore moderno ha qualcosa di molto fecondo. Allora ora passiamo a un terzo autore, l'ultimo autore italiano che voglio mettere come i propilei di questa querela francese degli antichi e dei moderni. È un personaggio molto più limitato da Boccalini o da Tassoni, è un prete, un abate che si chiama Don Secondo Lancelotti. E questo Lancelotti ha vissuto nei primi anni è nato nel Cinquecento, ma ha vissuto nel primo mezzo del Seicento e ha pubblicato a Venezia nel 623 un enorme infolio intitolato L'Oggidì, ovvero il mondo non peggiore né più calamitoso del passato. Questo opera dell'abate olivetano Don Secondo Lancelotti era dedicato al nuovo Papa Urbano VIII, il cardinale Maffeo Barberini, che veniva di essere eletto sul trono di San Pietro alla successione di Gregorio XIV, Ludovisi. E naturalmente l'ora era perfettamente ben scelta, perché c'era un'attesa straordinaria intorno al nuovo Papa, che era un mecenate dei letterati, un mecenato dei pittori, gran francofilo, perché aveva vissuto per lungo tempo a Parigi come nunzio presso di Enrico IV e di Maria di Medici, e era membro di un gran numero di accademie romane e bolognesi. Allora e poi aveva nelle sue maniche, direi, una carta straordinaria con la persona di Gian Lorenzo Bernini, e così si poteva immaginare che questo nuovo pontificato sarebbe una ripetizione o almeno una rievocazione del pontificato di Leone X. Era la grande ambizione di Urbano VIII. Allora nella dedicas di Lancelotti al Papa, tutte l'elogio, che naturalmente è un elemento essenziale di ogni dedicas, è portato da Lancelotti a un grado di servilità così straordinaria che devo dire che, al mio parere, è il primo da celebrare un principe in questi termini. Sfortunatamente non ho il testo italiano e non ho che la traduzione francese, ma posso leggere la traduzione francese, perché anche in francese appare questa servilità barocca che porta all'iperbola la persona del principe e lo trasforma nel centro del mondo, e dunque, nel caso presente, nel centro del tempo. E questa temporalità del potere, direi, che ricostruisce tutta la storia intorno alla sua presenza quasi totalitaria, è una cosa molto nuova e che Lancelotti ha introdotto nel stile barocco.
tout le bien et le mal d'un règne dépend des vertus ou des vices de qui l'exerce. Maintenant, qui ne sait que votre sainteté est le plus vaste ciel au-dessus de tous les autres cieux ou principautés, ciel nouvellement disposé par les mains de celui qui peut tout, comme une peau ou un parchemin, ainsi parle le prophète, écrit et imprimé d'étoiles si belles et si nombreuses de vertus, déposées et conservées jusqu'à notre temps dans le plus secret et précieux écrin des archives de sa divine majesté, étendue au-dessus des hommes et déployée aux yeux de tout l'univers. Il ne faut donc pas s'émerveiller si quiconque, élevant les yeux et se voyant enveloppé du si beau ciel de votre sainteté, sans pleuvoir en lui-même en grande abondance la certissime espérance que, selon les tours continus et les mouvements réguliers de ces généreuses pensées et de ces héroïques desseins, soit sur le point d'advenir un vrai siècle d'or, toute félicité, tout contentement. Et cela, je l'ai bien senti moi-même, lorsque j'allais fomentant et formant cette pensée neuve, si contraire à l'opinion commune, non sans en éprouver quelques difficultés et crainte de produire à la lumière, telle une femelle de cerf enceinte, lorsque j'entendis le tonnerre, non pas terrifiant, mais joyeux, de tant de louanges et de panégyriques adressés à votre sainteté. Je repris alors courage et ardeur, quoi qu'il puisse en arriver, et j'ai heureusement mis au monde. Et maintenant, il me semble que je peux voir cette œuvre comme un petit cerf, svelte, mais généreux, courir crânement tantôt d'un côté, tantôt d'un autre, avec les bois qui pointent déjà et qui attaquent âprement les dépréciateurs de l'aujourd'hui, qui les piquent, qui les réveillent et les obligent à déposer pour une fois leurs préjugés que le monde va de mal en pis et à se défaire de leur nostalgie du passé, sinon pour d'autres raisons, du moins pour cette seule raison qu'aujourd'hui est tellement meilleur et tellement plus heureux qu'il n'a jamais été dans le passé, puisqu'il est contemporain de l'élévation d'un héros tel que vous sur le trône de la suprême monarchie. Et alors, vous voyez, dans ce texte, il y a une idée que les historiens de la modernité ne mettent jamais en avant, parce que l'on met toujours la modernité sous le signe, évidemment, incontestable et merveilleux de la science nouvelle, de ce que Marjorie Nicholson a appelé « the breaking of the circle », donc l'apparition d'un temps de progrès qui brise le temps cyclique des anciens avec le destin astrologique qui lui est lié, l'apparition d'une pensée rationnelle qui permet la maîtrise sur la nature, enfin bref, tous les thèmes qui évidemment sont éblouissants. Mais on oublie aussi que un des aspects de la modernité a été l'apparition de l'État moderne avec son administration, avec le besoin qu'il a effectivement de la science, de la technologie pour mieux gouverner, et d'autre part aussi un rapport nouveau de l'individu avec cet État, soit pour repousser l'individu dans une sorte de subjectivité qui le protège de la puissance nouvelle de cet État, soit pour donner à cet État, en quelque sorte, la fonction d'exalter ses serviteurs au-dessus de toute autre forme d'humanité. Alors, dans le cas de Lancelotti, et nous pouvons le retrouver chez un autre écrivain français tout à fait contemporain, Desmarais de Saint-Sorlin, dans le rapport qu'il a avec Richelieu, il y a une identification de
l'individu au pouvoir absolu qui donne à l'individu une sorte de satisfaction intense qui efface toute trace de servitude et qui le met en quasi état d'extase mystique vis-à-vis du pouvoir. Et là, le gros volume de l'Ogidi dédié à Urbain VIII, qui n'est d'ailleurs que le premier état d'une publication, de nombreuses publications que va faire Lancelotti, est orienté en quelque sorte sur l'idée que quand on a un si grand prince, on est dans la plus grande époque qui ait jamais eu lieu. Le présent est le meilleur et tout ce qui se produit dans ce présent est à approuver puisque c'est le présent d'un prince supérieur à tous les autres. Et c'est très amusant parce que Lancelotti, après avoir fait ce type d'éloge, et nous allons voir quel est le contenu du livre, à Urbain VIII, va aller à Paris en 1640 et il va répéter pour Richelieu ce qu'il avait fait pour Urbain VIII. Ce qui fait que le thème de la modernité, qui est un thème essentiel de l'apologétique du cardinal et de ses écrivains, va s'enrichir en quelque sorte d'un apport italien importé de l'ordre des Olivetins et va être repris par des imitateurs français. Il y a là un lien entre la querelle des anciens et des modernes italiennes et la querelle française. Mais dans le cas de Lancelotti, on voit effectivement apparaître la querelle des anciens et des modernes. Parce que pour Lancelotti, qui simplifie évidemment considérablement les choses et qui les réduit à des lieux communs, c'est une affaire entendue, mais qui n'en est pas moins efficace à certains égards, le point de vue de Lancelotti est le suivant. Toute la pensée humaine, jusqu'à aujourd'hui, est une pensée pessimiste. On voit le présent comme décadent, inférieur, malheureux, conduisant au pire. Et on voit le passé comme dépositaire, si j'ose dire, d'une ontologie d'un degré supérieur. Il y a un décalage ontologique permanent et à toutes les générations entre le présent de pauvreté d'être considérable et le passé dont la richesse d'être est très grande. Eh bien, il dit il faut renverser cela. C'est un point de vue faux, c'est un point de vue infécond, c'est un point de vue stérilisant, appauvrissant, qui nous a conduit à une tristesse désespérée. Il faut maintenant considérer que c'est le présent qui est le lieu, en somme, de la fertilité, et le passé est dépassé. Et il renverse donc ce qu'il juge être une erreur, et il appelle cette erreur ogidianisme, parce que les tenants de cette erreur passent leur vie à dire nunc hodie, tout va mal. Et donc, ils sont des ogidiens parce qu'ils répètent sans arrêt la condamnation de l'oggi, de l'aujourd'hui. Et en revanche, il faut dire le contraire. Alors, on peut voir cela comme un jeu d'esprit, mais il n'y a pas de doute que dans l'esprit de Lancelotti, il a inventé non seulement
une méthode pour célébrer le prince absolu d'une façon absolue, mais il a inventé aussi une méthode de propagande inédite. C'est-à-dire que, grâce à cette nouvelle formule, qui consiste à mettre le présent toujours au-dessus de tout ce qui a précédé, il y a une manière, c'est une façon de convaincre les gens que l'époque dans laquelle on vit est la meilleure possible, et donc que le régime sous lequel on vit est le meilleur possible, et que le gouvernement qui nous gouverne est le meilleur gouvernement qui puisse s'imaginer, et la comparaison, en quelque sorte, avec le passé, qui servait tellement, comme nous l'avons vu à Traiano Boccalini ou à Tassoni, pour avoir un point de vue critique sur l'époque contemporaine et même sur la politique contemporaine, bien, elle disparaît puisque on a décidé une bonne fois pour toutes que c'est le moment où l'on vit qui est, par définition, le meilleur, puisque on est là, au centre, avec le meilleur roi contemporain. Alors, naturellement, dans la vision que Lancellotti a de l'erreur traditionnelle, si j'ose dire, ce qu'il appelle l'erreur traditionnelle, l'erreur de tous les auteurs depuis l'Antiquité jusqu'à nos jours, il y a quelque chose de vrai. Il est vrai que on a toujours considéré, ne serait-ce qu'à travers la médecine antique, aristotélicienne ou galénique, que les génies est un mélancolique. Donc il a, par définition, un point de vue sombre sur le monde. Et plus il a un point de vue sombre, et plus il a un point de vue éclairé. Voyez ? D'autre part, la vision, disons, la cosmologie classique suppose que le monde va de cycle en cycle et que chaque cycle a un moment de commencement, un sommet et puis une chute qui est terrible. Donc c'est une vision qui a un caractère tragique et qui n'est pas du tout comme l'idée de progrès orientée vers une fin heureuse et vers une augmentation, une accumulation. Alors, le propre de Lancellotti, c'est qu'il oublie la grandeur, si j'ose dire, de cette pensée traditionnelle que l'on trouve encore chez les premiers auteurs que j'ai cités tout à l'heure, aussi bien Boccalini que Tassoni, et il réduit tout cela à un simple psittacisme de vieillard qui dit « Oh, aujourd'hui, c'est affreux, mais hier, c'était tellement mieux. » Vous voyez, il y a une espèce de réduction de tout un système de pensée, d'une cosmologie comme d'une anthropologie, qui a évidemment prévalu depuis l'Antiquité, à un pauvre rabâchage de vieillard. Et lui veut opposer à ce rabâchage une idée saine, neuve, qui est non pas encore le progrès, il n'en est pas là, c'est pas du tout un tenant du progrès, il n'a pas la capacité encore de concevoir un temps linéaire et ascendant, mais il conçoit, si vous voulez, déjà première version, c'est-à-dire que le moment dernier est le moment où les choses sont, au fond, les plus abouties, les plus heureuses, celles avec lesquelles il faut se sentir en harmonie et sans se retourner vers d'autres époques. Alors, on peut voir que si Richelieu a accueilli cette idée avec faveur, s'il a même demandé à un de ses écrivains de développer l'idée pour le public français, c'est qu'il considérait que ça allait le servir. Et nous allons voir à quel point ça a pu le servir. De même, il est possible qu'en Italie,
le pape Urbain VIII ait eu à un moment l'idée que ça pouvait lui servir, mais manifestement, il n'a pas compris la portée de ce que disait Lancelotti, et Lancelotti, désespéré, est parti en France avec sa petite martingale pour essayer de la vendre aux Français, ce qu'il a parfaitement réussi. Donc, pour Lancelotti, une fois qu'on a surmonté l'illusion traditionnelle selon laquelle le passé, c'est plutôt l'âge d'or et le présent, c'est plutôt l'âge de fer, eh bien, on doit se retourner vers une autre formule. Alors, essayons de voir au moins dans les grandes lignes comment il présente cette nouvelle pensée. Il répartit son livre en disingani. On va de disingano en disingano. Alors, par exemple, le disingano 10 de l'Ogidi, et il est intitulé ainsi: qu'il ne faut pas se plaindre, et surtout pas nous, Italiens, qu'aujourd'hui, contrairement à ce que chacun répète, notre situation soit désastreuse, parce que l'Italie est plus divisée que jamais. Cette division, nous dit Lancelotti, elle est peut-être difficile à supporter, mais elle est infiniment moins difficile à supporter que les schismes, les guerres civiles qui nous... l'état de paix relative dont nous jouissons aujourd'hui grâce au Saint-Siège, grâce au grand-duc de Toscane, grâce au duc de Modène, et naturellement Lancelotti, contrairement à Tassoni, ne parle pas de Venise, eh bien c'est un âge d'or comparé à tous ces âges de fer qui nous ont précédés. Alors, s'il y a des gens qui viennent nous dire qu'une partie de l'Italie est occupée par l'Espagne, eh bien, il faut leur répondre que les Espagnols sont des occupants très modérés qui laissent à la noblesse locale le soin de diriger les villes, etc. On s'aperçoit donc que dès le début du livre, Lancelotti utilise sa martingale, c'est-à-dire renverser le préjugé traditionnel en un préjugé contraire, pour, au fond, faire accepter l'état de fait contemporain comme le moins mauvais possible. Vous voyez, une espèce de doux conformisme général. Le Desingano 11 s'intitule, et là il touche à un problème extraordinairement discuté à l'époque, que la raison d'État n'est pas née aujourd'hui dans le monde, mais elle est vieille, ou plutôt elle est jeune et fraîche comme la dame qui a toujours gouverné les hommes, et notamment les princes. Et alors, son argument est double. Il dit d'abord, la raison d'État, elle a toujours fonctionné, donc elle n'est pas plus terrible aujourd'hui qu'elle n'a été sous l'Empire romain ou au Moyen-Âge. D'autre part, elle est d'origine païenne, c'est une idée païenne, on la trouve exposée chez les historiens antiques, chez Tacite, chez Polybe, donc ça n'est pas une idée chrétienne. Et d'autre part, il faut bien avouer que nous autres chrétiens, et là nous retrouvons le problème de modernité et christianisme, nous autres chrétiens, nous avons pu élaborer avec l'inévitable une formule un peu moins pénible, un peu moins horrible que la formule antique, qui est la raison d'État chrétienne, où on suspend la morale dans les cas les plus extrêmes, mais où le plus souvent le prince se conduit selon les principes de l'Évangile et adoucissant donc généralement les mœurs politiques et les rapports entre sujets et maîtres de l'État. Donc, j'avais parlé la semaine
dernière de ce que Boccalini appelait les lunettes de Tacite, c'est-à-dire l'optique selon laquelle l'homme de lettres, l'historien qui connaît le passé, peut observer le présent et éliminer les propagandes et les versions adoucies que répandent les gouvernements. Ici, au contraire, tout est fait pour que la version adoucie et officielle des événements soit adoptée comme la bonne et avec une bonne conscience parfaite. L'hypocrisie de l'impérialisme espagnol, qui se réclame toujours du christianisme alors qu'il est une volonté de puissance, comme dirait Nietzsche, eh bien, elle est dénoncée partout. Dans la République des lettres du début du XVIIe siècle, elle est dénoncée par Boccalini, elle est dénoncée par De Thou, elle est dénoncée par Tassoni. Mais chez Lancelotti, au contraire, il faut croire que l'empereur d'Allemagne et le roi d'Espagne sont de grands chrétiens qui travaillent beaucoup dans un esprit infiniment moins insupportable et tyrannique que ne le travaillaient les empereurs romains. Donc la plupart des disingani que, avec une abondance extraordinaire, répand Lancelotti, tentent à prouver que, sur tous les plans, le présent est beaucoup plus acceptable, beaucoup plus vivable, beaucoup plus souhaitable que le passé. Est-ce qu'on pourrait fermer là un peu la porte, s'il vous plaît? Parce que sinon nous allons terminer dans le bruit. Et d'ailleurs, l'abbé Lancelotti présente en somme son idée, c'est ce que j'appelle une martingale, comme un médicament pour adoucir les esprits, pour les rendre plus souples, pour les rendre moins amers, pour les libérer de tout ce qui pourrait les assombrir. Au fond, c'est le remède de Philinte contre tous les misanthropes possibles. Alors, quand il arrive à Paris, en 1640, Lancelotti réussit à publier une version courte en italien de son livre qu'il dédie à un des grands soutiens du régime, le chancelier Séguier, et à qui il déclare naturellement qu'il est le centre de l'univers et que l'époque n'a jamais été si belle, puisque jamais aucune époque n'a connu un chancelier Séguier. Mais il soutient dans ce petit livre l'idée de l'Ogidi, et il l'applique naturellement à la situation française. Mais il le fait en italien, il le fait sous une forme extrêmement brève, ce qui fait que, selon les conseils probablement qui ont été donnés dans la petite équipe de propagandistes qui travaillent pour Richelieu, dans la même année, paraît à Paris un livre signé d'un auteur qu'on connaît très mal, mais qui est un poète, probablement qui a dû trouver là une grosse gratification et qui n'a pas refusé de faire ce travail alimentaire, mais un livre qui s'appelle « L'erreur combattue, discours académique où il est prouvé que le monde ne va pas de mal en pis ». Et ce personnage s'appelle Rampal. Alors jusqu'ici, on ne savait pas très bien qui il était. Depuis quelques années, on a découvert qu'effectivement, il existait et qu'il a publié un certain nombre d'ouvrages. Mais rien de semblable à cette erreur combattue. L'erreur combattue est dédiée, exactement comme le livre de Lancelotti, au chancelier Séguier.
et elle comporte aussi des éloges, naturellement, de Richelieu. Elle est publiée, le livre est publié non pas chez un petit éditeur secondaire comme le livre de Lancelotti, mais chez Courbet, un des grands éditeurs officiels, si j'ose dire, et donc il est certain que l'ouvrage a été non seulement encouragé, mais je dirais subventionné par le pouvoir chez un des clients du pouvoir, c'est-à-dire Courbet. Alors, le thème de Rampal, et je vais reprendre la semaine prochaine l'analyse de ce livre, je vais m'arrêter là-dessus, est exactement celui de Lancelotti, sauf qu'il est présenté sous une forme beaucoup plus raffinée, beaucoup plus subtile et beaucoup mieux articulée. Ce qui fait que, sous la plume de Rampal, l'idée que le présent est par définition supérieur au passé prend un caractère beaucoup plus séduisant et vraisemblable que le côté un peu grossier, si j'ose dire, de la propagande de Lancelotti. Alors, je vais vous lire, par exemple, un des passages de la préface de Rampal, et vous verrez que c'est une pensée qui, non seulement est élégamment formulée, mais qui a un caractère assez séduisant. La plus grande partie des hommes a tellement accoutumé de juger des choses par l'opinion d'autrui que la principale faculté de leur âme leur est presque toujours inutile, c'est-à-dire la raison. On dirait qu'ils ont peur d'user de la raison, et ne songeons pas que c'est un feu qui s'allume par son action et qu'il naît de nouveaux rayons de l'agitation des premiers qui lui servent afin de rencontrer la vérité qu'elle cherche. Ils s'arrêtent aveuglément à ce que les premiers ont dit, et sans prendre le soin d'examiner de plus près les visions du vulgaire qui s'égarent du vrai presque toujours, on ne le rencontre que par hasard, ou ne le rencontre que par hasard, ils aiment mieux se laisser entraîner au sentiment de la multitude ignorante que de faire une réflexion judicieuse qui les tire d'erreur. Et là, évidemment, on voit apparaître quelque chose de tout à fait nouveau, et qui n'était pas chez Lancelotti, c'est que l'idée que le présent est supérieur au passé est associée intimement au combat, en quelque sorte, de la raison critique, contre les préjugés qui viennent de l'Antiquité et qui se sont propagés auprès de la multitude ignorante ou de la multitude imitatrice de génération en génération. Et là, on voit effectivement le lien entre le thème plutôt rhétorique, si vous voulez, de Lancelotti, et puis le mouvement qui accompagne la diffusion de la pensée de Descartes ou de la pensée de Bacon sous le règne de Louis XIII. N'oublions pas que le discours de la méthode a été publié quelques années plus tôt, en 1937, et l'erreur combattue est publiée en 1941. Alors, je terminerai là-dessus. Le transfert, si j'ose dire, du thème de la supériorité moderne d'Italie en France va prendre à Paris une importance, une autorité, une dimension qu'elle n'avait pas du tout en Italie. Parce qu'il est évident que si vous comparez Lancelotti à Tassoni ou à Traiano Vocalini, ça n'est pas la même stature, ça n'est pas le même niveau. L'influence en Italie de Lancelotti a été extraordinairement faible. C'était pas quelqu'un qu'on l'on respectait. Calcaterra a eu beau écrire un livre, Il Parnasso in Rivolta, où il réhabilite un peu Lancelotti, où il lui donne une certaine autorité littéraire. Même Calcaterra reconnaît que c'est un curé un peu fantaisiste et qui a eu du succès, mais très limité. Tandis que lorsque cette thèse apportée par Lancelotti à Paris
est reprise par un Parisien qui a lu Descartes, qui a lu Bacon, et qui sent que tout d'un coup, que là, il y a un renversement à opérer qui se greffe sur un des grands mouvements intellectuels de l'époque, alors à ce moment-là, évidemment, les choses commencent à changer sérieusement et on voit apparaître les linéaments d'une grande querelle des anciens et des modernes, chose qui, jusque-là, au fond, en Italie, n'avait pas eu lieu véritablement, puisque ni chez Tassoni, ni chez Traiano Boccalini, nous trouvons les éléments d'une confrontation, je dirais, polémique entre l'Antiquité et la modernité. Nous trouvons plutôt l'idée d'un parallèle, voyez. Et là, on arrive au moment où la confrontation va avoir lieu et où il va y avoir des dégâts de part et d'autre, si j'ose dire, mais surtout, naturellement, du côté des anciens. Je vous remercie. Alors, est-ce que l'on peut... Est-ce qu'il y a lieu de quelques questions? Est-ce que mes analyses ont suscité en vous des angoisses ou simplement des prolongements? Je ne sais pas. Qu'est-ce que je peux vous... Bon, alors un silence effrayant. Non? Ah oui, madame. Una questione che mi è suggerita dal rapporto con il potere moderno, sia dal Campanella, da Tommaso Campanella, sia dall'Ancillotti. D'accordo, la questione, lo dico prima che la questione sia formulata, c'è un rapporto tra Campanella e Lancellotti. Nel libro dal quale ho parlato, pubblicato nel 1941 e dedicato a Séguier a Parigi, in italiano, c'è un poema dedicato a Campanella. Lancellotti si considerava come qualcuno che aveva seguito il stesso cammino di Campanella. Era venuto a Parigi fuggendo il potere del Santo Ufficio e aveva trovato nella vicinanza di Richelieu una protezione e anche una sovvenzione. Allora ora la sua questione. La questione è la seguente: ci sono davvero gli stessi strumenti intellettuali in Campanella e in Lancellotti nei suoi rapporti con la Sovietica? Non credo, e questo era un po' il senso della mia domanda, era anche il senso della rottura tra la cultura umanistica e la cultura che si sta creando in quel momento, molto più imperniata sulla scienza, su nuovi indirizzi della ragione. Sì, è vero, ma allora lei pensa che insomma c'è non soltanto un parallelo di destino tra Tommaso Campanella e Lancellotti, ma c'è anche una parentela direi filosofica. No. Ah. Ah, sì. Quella più dei moderni, mentre sì. in Campanella è qualcosa più sulla transizione tra la cultura umanistica e la nuova cultura del Seicento-Novecento. Sì, lo crederei volentieri, ma non è possibile, come dirais-je, esaltare la statura intellettuale dell'Ancellotti. Al mio parere è piuttosto un farraginoso erudito del Seicento italiano, come ce ne sono tanti, ma che ha avuto un'idea che non poteva essere sviluppata con logica e con una vera forza filosofica che altrove o fuori
del suo contesto di piccole accademie provinciali che le avevano fatto festa. Ma il Campanella, c'è un soltanto punto di contatto tra i due, al mio parere, che Campanella infatti è un grande esaltatore della monarchia e del papato, e lui è un adoratore del potere assoluto, e anche quando era in Parigi non dimenticare che è stato il primo a disegnare in latino come dire, qual è la parola per disegnare il ritratto astrologico? L'oroscopo. Ha scritto un oroscopo in esametri latini di Luigi XIV, e in questo oroscopo dice che sarà il Re Sole, sarà il maestro dell'Europa, che tutto sarà ridistribuito intorno da sé. E verrà un oroscopo che ha un carattere anche profetico, e per lui è evidente che il potere assoluto è il potere moderno e cristiano, quello che contestano Tassoni, quello che contestano tutti i grandi eredi dell'umanesimo rinascimentale. E in Lancellotti, che non è un gran politico, neanche un gran teologo, l'idea che vivere nel stesso tempo di un gran despota è una prova di superiorità per tutte le precedenti generazioni, è un'idea che anche essa è molto molto vicino al sentimento di Campanella. Forse qui c'è un rapporto tra i due, c'è l'emergenza anche dal campo dei libertini di l'appello al potere temporale per creare un ordine razionale che può essere considerato come superiore a tutti gli altri imperfetti ordini che l'umanità ha conosciuto prima. E così c'è una dimensione politica della nascita della modernità che si è un po' dimenticato, perché si è sempre affascinato, con ragione probabilmente, sulla rivoluzione cosmologica, sulla rivoluzione anche metodologica, ma c'è anche una rivoluzione del pensiero politico, la nascita dell'idea settecentesca del despota illuminato, che tutti i filosofi del Settecento vanno inneggiare, la Caterina di Russia, il Federico il Grande. Soltanto il re di Francia è risparmiato di questa condizione di despota illuminato, e qui nasce l'idea. E in Campanella come in Lancellotti la modernità è l'epoca dove il despota illuminata cambia la condizione tradizionale della società e dell'uomo. Grazie tante.